allora siete tutti pronti per andare al mare siete tutti pronti prontissimi ho già la maschera per andare sott'acqua io ho già gli occhiali da sole anch'io ho gli occhiali da sole io ho il mio cappello per ripararmi la testa dal sole io sono contentissimo di tornare a casa mia e allora amici tenetevi forte che quest'astronave va più veloce della luce 1 2 3 via che sbagli come si madonna contare indietro nel tavolo eccoci arrivati come è stato pesante che avventura io mi butto subito in acqua che bello sono finalmente arrivata nel mare e io faccio un tuffo altissimo evvivo eccomi eccomi oh che bello stare nel mare io mi sono proprio stancato a far partire questa astronave del tempo perciò mi metto sulla spiaggia a riposare eccomi qua chi è che mi segue io perché sono una giraffa e non sono capace a nuotare e noi ci facciamo una bella corsetta sulla spiaggia eccomi qua eccomi qua a fare una cosa ma perché non vieni arrivo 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 anch'io eccomi qua eccomi qua eccomi qua eccomi qua e io ho dimenticato il costume mannaggia io finalmente mi rilassato sulla spiaggia oh che bello vedervi felici quella scarpetta rossa aveva detto che veniva con me nel mare cosa si perde cosa si perde ci sono delle cose bellissime ciao pesciolino ma guarda qui cosa c'è un pesce trasparente bellissimo un paguro ma che belle cose cosa ho visto cosa ho visto ho visto una tartaruga e io ho visto che un'altra tartaruga grazie grazie per avermi portato con te non sarei mai stato capace di vedere tutte queste meraviglie o elefantino io ti ho portato tanto volentieri perché mi hai fatto tanta tanta compagnia anche io ti ho fatto compagnia ma certo mi hai fatto compagnia mi sono divertita tantissimo adesso però è ora di tornare dagli altri eccomi scarpette rosse perché non sei venuta perché non avevo il costume però adesso per farvi perdonare vi canto una bella canzoncina uno due tre c'era una volta un piccolo vascello che non sapeva non sapeva navigare e dopo 1 2 3 4 5 6 7 settimane il piccolo vascello si mise a navigare